Mattarella, Feltri, Imposimato, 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 Bianca, Mattarella, Sergio Mattarella, Onorevole Mattarella, On. Sergio Mattarella Continuiamo con lo spoglio Mattarella, Bianca, Imposimato, Mattarella, Mattarella, Imposimato, Rodotà, Sergio Mattarella, Imposimato. Comunico il risultato della votazione. Quarto scrutinio. Presenti e votanti, 995. Maggioranza assoluti dei componenti dell'Assemblea, 505. Hanno ottenuto voti. Mattarella, 665. Grazie. Applausi. Grazie. Allora colleghi continuiamo, imposimato 127. Bravo, bravi, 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 bravi. Feltri, 46. Rodotà, 17. Bonino, 2. Martino, 2. Napolitano, 2. Prodi, 2. Voti dispersi, 14. Schede bianche, 105. Schede nulle, 13. Proclamo eletto Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Grazie. Grazie.